Mi sforzerò di non pensarti, di cancellarti dalla mia vita, di dimenticare ogni cosa che mi parla di te. Sembra ieri quel giorno in cui siamo volati via tra le paure e silenzi, ma poi è arrivata un'altra estate a sorprendermi e a darmi un senso a ogni costo. Ho capito che solo il cuore conta e che solo ora posso trovare la forza di rimettere ogni cosa al suo posto. Grazie a tutti.